Questo libro di aforismi, una virgola per pensare, di Donato Di Poce, tra i maggiori poeti aforisti contemporanei, tradotto anche in spagnolo e rumeno, è un diamante etico-linguistico ma anche un vaso che tracima filosofia, poesia e ironia. È una dannazione del presente che ama e vede il futuro, un minimalismo linguistico che trabocca poesia e orizzonti filosofici. A volte basta una virgola per non farti sentire prolisso, le anime in cerca di verità si accecano di dubbi, quelle in cerca di illuminazioni si nutrono di non so.